La vita che sia, abbracciate tutti, ma me lo sarai, così. Poi nel 187 del blanco sono tutti italiano. Se vedono un italiano che viene dall'Italia lo aiutano. Io quando so in barberia ho gioia. Per me non era un lavoro, perché vivo in mezzo allo genere. Poi una volta dei cantanti, tutti che cantano, tutti che cantano in questo quartiere specialmente, un giorno mi disse, ma scusa il po' non lo fa loro, non lo posso fare io. E così è cominciato. Come dice l'italiano, siamo sempre riuniti. L'italiano, senza un altro italiano, non può stare insomma. Grazie.